questa non è la prosecuzione del lavoro fatto con l'approvazione della legge Veneto Cantiere Veloce. Questo è l'ennesimo tentativo estremo di realizzare un condono edilizio, proposta tipica di una certa destra. Vero che siamo nella settimana santa di santificazione del Presidente Berlusconi, mi pare eccessivo come modalità di proseguire nelle celebrazioni. Non farò le considerazioni che abbiamo già fatto in quest'Aula in occasione della discussione sul progetto di legge Cantiere Veloce, in riferimento all'incostituzionalità della norma che avete già provato a sottoporci, che si limita, la Corte fa questo, a dire che non è competenza delle regioni ma dello Stato stabilire norme in riferimento alle possibilità di condono edilizio. Questo dice la Corte. Ve l'avevamo detto quando abbiamo votato quel famigerato articolo 7, come sempre non avete ascoltato perché noi parliamo in quest'Aula, ma voi vi fidate di quello che vi dice qualcuno fuori da quest'Aula, e come sempre, come spesso accade in materia urbanistica, impugnativa della legge regionale, dichiarazione dell'incostituzionalità delle previsioni. Quindi sul punto non torna. E quindi voi, anziché rendervi conto dell'abominio di quella proposta, cercate oggi semplicemente di utilizzare la strada giusta per raggiungere l'obiettivo sbagliato. E su questo non transigiamo più. Premessa, l'ecobonus 110% ha acceso un faro sul fatto che una gran parte del patrimonio immobiliare italiano e veneto è costellato da difformità edilizie, perché è discutibile come dal punto di vista politico concedere incentivi fiscali a chi è proprietario di casa, perché ovviamente è una scelta politica che dal mio punto di vista è vero che incentiva le riqualificazioni energetiche, ma premia chi si può permettere di fare quel tipo di lavoro, e in una fase dove diciamo i bisogni sociali sono così gravi avrei fatto altre scelte, ma un pregio di quel tipo di intervento era che si fondava sulla legittimità dello stato dell'immobile, cioè che fosse coerente lo stato dell'immobile con l'ultimo titolo edilizio rilasciato. Vuoi il bonus? Ti regaliamo i soldi dello Stato per farti la casa efficiente dal punto di vista energetico, concedete almeno che la casa su cui faccio l'intervento sia legittima e non sia abusiva o oggetto di abusi. E su questo non c'è una grande discussione da fare, è la legge che lo dice. O vogliamo dare i bonus anche sulle case abusive? Mi pare che siamo oltre. Ora, il problema su cui questo tentativo maldestro di condono prova a inserirsi riguarda la definizione di stato legittimo per gli immobili costruiti prima del 77, cioè prima che esistesse il titolo abilitativo di natura urbanistica che certificasse lo stato dell'immobile. E il governo questo problema lo ha già risolto, dicendo che lo stato legittimo dell'immobile non è quello definito nel momento della richiesta a costruire in comune, ma quello depositato dopo l'intervento edilizio. Quindi le difformità a cui vi riferite in questa legge non possono essere quelle eseguite prima del 77, mentite sapendo di mentire, è il catasto. Cioè io andavo in comune, depositavo un progetto di massima, realizzavo l'immobile, molto spesso sì, in difformità rispetto al disegnino che avevo depositato in comune, ma quando poi depositavo gli atti in catasto, quelli corrispondevano allo stato ufficiale dell'immobile, e lo sapete anche voi. In realtà quando è che intervengono le difformità? Dal deposito al catasto ad oggi. E lì come andiamo a sanarle? Ora, non vi dovete inventare niente, perché quello che è sanabile è già sanabile. Hai una difformità rispetto allo stato che hai dichiarato al catasto post 77? Bene, ci sono le tolleranze esecutive, cioè la legge già dice che se ci sono delle piccole difformità sono tollerate. Quindi non c'è nessun condono da fare per le piccole difformità. Hai delle difformità oggettive non tollerabili, a quel punto bisogna distinguere
Sono difformità sanabili? Bene, allora tu hai già il modo di sanarlo. Se la difformità è tollerabile, cioè è coerente alla normativa vigente. Se sono difformità di minima, vai in CILA. Se sono difformità un po' più serie, semplifico, vai in SCIA e paghi la sanzione perché hai commesso un abuso sanabile. Se non sono sanabili perché sono degli abusi, non sono sanabili, punto. Perché la gravità dell'abuso commesso rende l'edificio allo stato attuale incongruente alle norme urbanistiche. E no, consigliere Bozza, se io avevo una cantina e l'ho trasformata in camera da letto, non è una piccola difformità, è un cambio sostanziale, si configura come un abuso edilizio, non può essere sanabile e lei deve abbattere il manufatto, punto. Invece ancora una volta stiamo spacciando dei veri e propri abusi edilizi fatti sulle spalle della collettività, perché tutti quelli che hanno voluto una stanza in più, consigliere Bozza, nel tempo hanno presentato le pratiche in comune, hanno chiesto l'autorizzazione, hanno pagato gli oneri di urbanizzazione e si sono fatti la camera in più. Quelli che hanno trasformato un garage in camera hanno commesso un abuso edilizio. Allora io mi chiedo, quando smetterete di premiare i furbetti a discapito di chi le cose le ha fatte per bene? Se lo stato dell'immobile, seppur difforme dalle carte catastali, è coerente è conforme alle normative urbanistiche vigenti, la difformità è sanabile. Io non ho capito cosa volete condonare con questo intervento. E quindi due cose. Uno, consiglieri Bozza, Venturini, Bet, Cavinato, Centenaro, Dolfin, Formaggio, Puppato, Rizzotto, Sponda, Valdegamberi, Vianello e Zecchinato, basta condoni edilizi. C'è stata quella fase lì, avete preso un sacco di voti, continuate a riproporli, condoni edilizi, condoni fiscali. Può essere che premi questa politica dal punto di vista elettorale, ma voi non vi rendete conto del danno culturale che state facendo a questo Paese e a questa regione, che non a caso è la prima in Italia per consumo di suolo, perché hanno interpretato la vostra come la logica giusta. Chi se ne frega delle regole? Faccio quello che voglio, tanto poi mi arriva il condono edilizio fiscale. Stupido chi fa le cose in regola in questa regione. E il problema non sono i veneti, è chi ha governato i veneti negli ultimi 30 anni, da Galan in poi, a cui avete trasferito solo ed esclusivamente questo messaggio. E oggi siete costretti a presentare questo progetto di legge statale perché quando avete votato quella famosa articolo 7 della legge cantiere veloce, i veneti, che mio malgrado ancora credono nelle cose che dite, sono andati in comune e hanno presentato le carte. L'articolo 7 mi consente di sanare un abuso edilizio mascherandolo come condono, e si sono di fatto autodenunciati. E l'ufficio comunale, che oggi ha quella pratica in mano, che quel cittadino ha depositato perché voi l'avete illuso dicendo che potevate fargli fare il condono, oggi si è autodenunciato, e l'ufficio tecnico del comune, di fronte a un'autodenuncia di un abuso, oggi non può fare altro che chiedere l'abbattimento dell'abuso. E siete in panico per questo. Capisco. E adesso a quei cittadini cosa volete spiegare? Che fate un progetto di legge statale perché vi siete accorti che i condoni non sono di competenza regionale e pensate che questo governo sia disponibile a raccogliere questo tipo di indicazione? Guardo il capogruppo Soranzo, spero di no. Spero che il governo della Presidente Meloni non presti il fianco alle richieste di condoni edilizi, che è ciò di cui questo Paese ha meno bisogno. Un Paese che frana alla prima pioggia ha bisogno di tutto, tranne che di condoni edilizi in questo momento. E che sia la mia regione ogni volta a farsi promotrice di queste iniziative, onestamente, è per me fonte di imbarazzo. Seconda considerazione, fondate la vostra richiesta di condono su un principio che dal punto di vista urbanistico non regge. Ma cosa c'entra l'agibilità o l'abitabilità, che è un titolo di natura prettamente igienico-sanitaria, con la normativa urbanistica? Ma chi concede il titolo di agibilità o di abitabilità lo fa sulla base di una serie di parametri di natura sanitaria.
Cosa c'entra con l'urbanistica? Quindi utilizzate, vabbè che ogni scusa era buona per trovare un meccanismo per condonare, ma è un impianto che non regge neanche dal punto di vista tecnico. Allora, e vado a chiudere, sul serio, io penso che ci sia un grande problema che riguarda la qualità del patrimonio immobiliare di questa regione. Dovremmo essere insieme impegnati in politiche rigenerative del patrimonio urbanistico, che siano finalizzate possibilmente e principalmente il patrimonio pubblico, che siano finalizzate a riportare in questa regione un po' di legalità, essere intransigenti rispetto a chi ha fatto il furbo in questi anni. E molti di voi che sono stati amministratori locali questi problemi li hanno toccati con mano, con mano. E oggi che sedete in questi banchi, anziché sulle sedie di un consiglio comunale, avete l'arroganza di venire qui a chiederci di votare un condono. Guardate, io davvero sono fortemente in imbarazzo, un imbarazzo che speravo di aver superato una volta che avevate voluto votare l'articolo 7 della legge Veneto Cantiere Veloce, perché i condoni si fanno velocemente. E quando la Corte ha dichiarato l'illegittimità di quell'articolo pensavo vi foste rassegnati al fatto che l'epoca dei condoni è finita. Invece no, ci volete tenere agganciati alla Seconda Repubblica e non consentite a questa regione di fare un passo in avanti. Questa regione fa un passo in avanti nel momento in cui si mettono nell'armadio le pratiche distortive che da Galan in poi hanno travolto questa regione e cominciamo ad avere il coraggio di affrontare la modernità. Il coraggio di parlare ai veneti dicendo che quello che si può fare si fa e chi sbaglia paga. Chi sbaglia paga. Perché ora io vi vorrei chiedere, tutti quelli che in questi mesi, in questi anni, che hanno utilizzato il bonus 110%, che avevano degli abusi sanabili, che hanno pagato le sanzioni per sanare quegli abusi, sono gli scemi secondo voi? Che sono un po' come quelli che pagano le tasse? No, sono gli scemi secondo voi? Quelli che in questi anni con correttezza hanno presentato ogni volta una richiesta di permesso a costruire, una richiesta di manutenzione straordinaria, sono gli scemi. Stiamo parlando dal 77 ad oggi. Non volete sanare l'illegittimità, ma almeno non pretendete che chi non si è comportato correttamente possa anche disporre dei bonus fiscali. Cioè voi addirittura a quelli che hanno fatto gli abusi non sanabili volete anche regalare il bonus 110%. Io non vi dico facciamo un monitoraggio di tutto il patrimonio immobiliare e abbattiamo gli abusivi, ma almeno non concediamogli i bonus fiscali del 110% o tutti gli altri bonus che oggi sono attivi sul patrimonio edilizio, perché qua siamo, come dire, oltre l'accettabile. Cioè, diciamo che la destra, il centrodestra 1.0 si accontentava dei condoni, la destra 2.0, 4.0 non solo vuole il condono, ma vuole dargli anche il premio a questi che hanno fatto gli abusi edilizi. Guardate, sul serio, affronto qualsiasi discussione in questo Consiglio comunale, regionale, ma dovrebbe esserci un linguaggio comune oltre il quale sul serio non si può andare. Io credo che con questo progetto di legge statale siete andati oltre la decenza di un'amministrazione fatta come Dio comanda. Noi non lasceremo l'Aula, voteremo convintamente contrari a questo progetto di legge statale e vigileremo affinché il Governo non ceda alla tentazione di percorrere scorciatoie che questo Paese ha già percorso e rispetto alle quali sta pagando il conto da troppo tempo.